Gem Mikalic fra partite giocate, partite viste, partite commentate saranno miliardi no, ma milioni sì. E il basket è anche questo, essere sempre sopra durante la partita e poi perdere alla fine. Però che cosa ha fatto la GSA per la PU per aver perso? Cosa è mancato secondo te? Ma è difficile, domanda difficile. In questo momento prevale l'amarezza per una partita persa in maniera incredibile. Abbiamo giocato 35 minuti di pallacanestro sublime, li abbiamo annichiliti per lunghi tratti, giocando benissimo, è bello di vedere, come piace a noi. Poi loro sono stati bravi a chiudere il terzo quarto a -10, grazie anche a un paio di bombe da 9 metri e a tenere accesa la fiammella. Però insomma questo non toglie che c'è troppa differenza in campo, dobbiamo vincere e poi il basket è questo. Loro ci hanno creduto in più nel risolvere la partita e forse noi un po' meno al limite, dico, averla già acquisita. Ma il basket è questo, dai. Purtroppo succedono partite incredibili, ma io paradossalmente ti dico che non bisogna perdere fiducia in questa squadra perché per me ha dimostrato per 30 e passa minuti tutto il suo talento, la sua potenzialità senza Cortese, giocando una grande pallacanestro. Poi è vero, bisogna vincere partite, chi perde ha torto, chi vince ha ragione, ma io devo guardare oltre e pensare che per me questa squadra continua ad avere grandissime potenzialità. Ed un Maurino forse ritrovato, insomma. Mi ha emozionato vederlo giocare così, grandissimo. Meritavamo di vincere per lui, poi però ti ripeto, abbiamo avuto 2 volte il tiro a vittoria, uno con Pintone e uno con Simpson, mi ha sbagliato tutti e 2 i tiri, potevamo andare magari anche a pareggiare nel supplementare, però a parte quello non dovevamo arrivare in volata all'ultimo tiro, insomma, questo non è possibile, una partita dominata in questo modo, però insomma, facciamo anche complimenti ai nostri avversari perché questa è la pallacanestro e questo per loro è il bello del basket e per noi è il brutto. E la PU GSA aveva iniziato benissimo questa partita a Ferrara, con un fromboliere ritrovato che è il capitano Mauro Pinton, che va a segnare la prima tripla, e poi assieme a lui anche Marshall Powell. Intanto Ferrara non si raccapezzava, non riusciva a segnare. Ecco il primo attacco di Ferrara che va a spegnersi nelle mani dei giocatori di Spiro Leca. Poi dopo altra situazione positiva, quella appunto di Marshall Powell, che trovandosi ancora una volta in condizioni molto buone anche a livello fisico, pur se ha avuto un problema al gomito, è andato a segnare prima da sotto e poi a trovare dall'angolo laggiù in fondo, ecco, una tripla. Poi che cosa è successo dopo il terzo quarto? Questo è da chiederlo ai giocatori e a coach Martellossi. 73-77 il punteggio per la PU GSA quando mancano 2 minuti e 58 secondi alla fine. Liberati, ritorna da Campbell, passa dietro Pinton, Campbell sbaglia, Fantoni riesce a far camorare il pallone addosso a Ciccio Pellegrino nonostante Campbell avesse non toccato il ferro. Cambio per i bianconeri, esce Mauro Pinton al suo posto Travis Simpson per Ferrara, esce Liberati e rientra Panni. 7 secondi su 24 per la Bondi, con Campbell che era riuscito a sfruttare il pick tenendo dietro a sé Mauro Pinton. La rimessa di Campbell nello scadere di 5 secondi riceve Ganetto da 3 punti con il fallo di Marshall Powell e Ganetto andrà in lunetta per 3 tiri liberi. Marshall Powell si sta rialzando nonostante tutto. Sean ha stretto i denti dopo la botta al gomito destro accusata nel corso del secondo quarto. Ganetto con 3 tiri liberi, 2 su 2 per lui nel corso di questa partita, quindi anche lui potrebbe fare 3 su 3, comunque ha nelle corde il 3 su 3 cronometro fermo. Ganetto segna il primo, potrebbe portare i suoi a -1. Altri 2 tiri liberi per Ganetto. Sta tornando a grandi passi Ferrara a contatto della PU GSA. Ganetto fa 2 su 2, nuova opportunità per lui.
75-77 il punteggio. Ganetto 3 su 3, 76-77, e si fa sentire il pubblico di casa. Mini overtime in campo, fallo antisportivo nei confronti di Alessandro Amici, secondo gli arbitri, quindi 2 tiri liberi. Speranze c'erano ancora a 9 secondi dalla fine, almeno di acciuffare la parità, se non la vittoria con un tiro da 3 punti. 82-80, questo era il punteggio acquisito, un time out chiesto da Alberto Martellossi. La squadra ritorna in campo, avrà la rimessa a suo favore, lì in fase difensiva della Bondi di Ferrara. C'è un altro cambio intanto per la Bondi, sta buttando in campo qualsiasi giocatore che gli può dare concretezza difensiva, ma noi abbiamo l'ultimo pallone, quello della vittoria o quello del pareggio. L'azione è questa, la rimessa in gioco di Simpson. Ci sono gli schemi, si cambiano intanto i marcatori, la Bondi di Ferrara. Ecco che gli arbitri riescono a cominciare, peraltro, questi ultimi 9 secondi di una partita incredibilmente sfortunata per la squadra di Alberto Martellossi, sopra di 19 al terzo quarto, poi d'incanto in 4 minuti il patatrack. Ma c'è quest'ultimo pallone, Simpson rimette in gioco, vuol servire Malcolm Powell, non ci riesce, serve invece Penna, ancora Simpson, il suo tiro, c'è il rimbalzo di Fantoni e la partita così finisce con la vittoria della Bondi di Ferrara per 82-80. Bene, vado, buonasera a tutti amici vecchi e nuovi. Diciamo che credo sia stata una buona partita, intensa, quindi chi ha visto questo spettacolo credo se la sia abbastanza goduta. Parlo da perdente e quindi da dispiaciuto. Prima di tutto facciamo i complimenti a Ferrara, al club, perché ha fatto una partita importante, in linea con le ultime gare, molte gare, e direi noi abbiamo preso come punto di riferimento anche la partita di Verona, con Verona, e quindi sapete benissimo che c'è stata grande similitudine tra queste due partite e a volte non si riesce a comprendere come si possa perdere magari anche un vantaggio discreto come il nostro, però insomma è successo, ho visto anche a Verona, è chiaro che la differenza è stata la bravura, il sangue freddo nel momento decisivo, e noi ne abbiamo avuto un po' meno sotto questo punto di vista nella partita di oggi. Comunque io direi che devo dividere nettamente la partita in due tronconi. La mia prima idea era quella di fare una partita vera, di dare una risposta importante a una partita brutta come quella di domenica, ma anche a un periodo complicato. Okay? Non vi nascondo che siamo in un periodo complicato, non solamente da un punto di vista fisico, quindi per me era importante fare una partita vera e credo che oggi lo sia stata. È chiaro che il rammarico è di avere poi perso la partita su alcuni dettagli che ci sono pesati anche domenica scorsa, ad esempio dei secondi tiri in momenti importanti e alcuni palloni vaganti. Ecco, quindi questo mi pesa e questo sarà un motivo ancora di più, una corda da toccare ancora di più nei confronti dei ragazzi. Quindi, come dire, il primo obiettivo l'abbiamo centrato, chiaramente il secondo obiettivo, che era quello di vincere la partita e di tenere magari, se vogliamo, i nervi saldi, momenti clou, non l'abbiamo centrato, e questo lo riconosciamo, e bisogna pensare e sperare di avere ancora molte chance sotto questo punto di vista per correggersi. Mi viene in mente appunto qualche palla vagante, qualche rimbalzo. Penso che gli episodi fortunati siano stati pari e patta con il nostro tiro di 3 punti di Pellegrino e il loro tiro di Liberati, però in un momento decisivo abbiamo tenuto qualche scivolamento in meno, abbiamo permesso qualche penetrazione diretta, avevamo trovato qualche soluzione al loro pick and roll, che il primo tempo era l'unica cosa che ci aveva massacrato,
Quindi io a metà partita avevo detto ai ragazzi che magari non avremmo tirato con le stesse percentuali del primo quarto, però avremmo certamente migliorato l'aspetto scolastico della difesa sul pick and roll. E in effetti nella seconda parte abbiamo fatto un po' meglio e abbiamo purtroppo perso qualche scivolamento in quei momenti decisivi. Quindi ripartiamo con l'idea che dobbiamo lavorare, che dobbiamo rimettere a posto bene queste cose qua, però dà la sensazione di aver fatto una partita vera e importante in una situazione, come vi dicevo prima, non semplice, anche perché qui purtroppo tra ingressi, uscite, giocatori che si infortunano durante la gara e cose di questo genere, insomma, diciamo non è facile riuscire ad avere una omogeneità di lavoro, quindi sotto certi aspetti siamo andati un po' oltre. È anche vero che poi dopo, quando Ferrara ha alzato la pressione, ha alzato la fisicità, come è normale che sia, siamo andati un po' di volte, un po' troppe volte fuori dai giochi. Questo è quello che mi viene in mente in generale, poi ovviamente sono disposto a qualsiasi altra valutazione. E dopo quanto hai detto ufficialmente in conferenza stampa, esaminiamo almeno questo un ingresso nello starting five di Pinton, che ha breccato l'inizio della partita. Beh, ma questo è una delle novità magari di questa gara. Ma sai, è chiaro che è stata chiaramente una mossa un po' obbligata, vista la nostra situazione psicofisica, ma vorrei sottolineare che Mauro ha avuto una grandissima abnegazione anche a livello difensivo, perché ha voluto prendersi la responsabilità di Swan dall'inizio ed è stato molto bravo, bisogna ritenerlo molto bravo. È anche ovvio che purtroppo era difficile riuscire a mantenere quel ritmo di tiro per lui anche nella seconda parte. È stato bravo a mettere una bomba che ci ha tenuto a galla, però poi vabbè, ne ha sbagliato un altro paio, ma comunque l'impatto, soprattutto dopo la scorsa gara, è stato sicuramente più deciso e determinante. C'è stato un 12-0 che è abbastanza velenoso, che ha portato appunto il Ferrara al +1 dopo essere stata sempre sotto. Come lo giustifichi questo? Ma non credo sia da giustificare niente, fa parte della pallacanestro e certamente in quel momento siamo stati meno bravi a livello difensivo con alcune situazioni di scivolamento, anche da giocatori che mi aspettavo qualcosina in più, quindi abbiamo innescato questo, momento chiave, non mi ricordo quando mancasse, però sono stati tanto tempo a -6 ed era quello il momento in cui noi dovevamo raggiungere di nuovo i 10 punti. Probabilmente difendendo un po' meglio la linea di fondo, in quel momento lì ci ha attaccato Fantoni, ci ha attaccato Campbell, ecco lì siamo stati sicuramente carenti. Detto questo, è chiaro, abbiamo preso qualche tiro fuori ritmo in quel momento lì e quindi non siamo stati risolutivi, però è una situazione che va in maniera normale fuori casa, può succedere, è successo a noi, è successo anche a tante altre squadre. Su cosa lavorerai quindi settimana in vista di Forlì? Allora? Intanto spero di poter lavorare con una squadra simile al completo. Oggi l'importante era fare una partita vera e l'abbiamo fatta. È chiaro che non siamo contenti dei dettagli, non siamo contenti di esserci fatti recuperare dei punti, però attenzione, questa è una partita di pallacanestro delle ultime 5 gare ed è un livello uguale per tutti. Chi ha la pazienza di seguire una partita di 15 giorni fa con Verona, esattamente identica, solo che Verona ha avuto la bravura all'ultimo minuto di essere risolutiva e noi purtroppo oggi non lo siamo stati, ma anche Verona stava dominando la partita e sostanzialmente l'aveva persa, quindi è ovvio che è un campo difficile, è ovvio che bisogna essere perfetti non solo all'inizio ma anche alla fine e proveremo a lavorare su questo. Com'è strana questa pallacanestro, perché sei sopra per quasi tutta la partita e poi un parzialone di 12-0 vai a perdere di 2 punti qua a Ferrara. Loro ci hanno creduto, forse voi un po' meno? Ma io non penso sia un problema di crederci o meno, loro sono stati bravi, hanno fatto quel break che ci ha veramente colpito, ci ha colpito forte, non siamo riusciti a vincere una partita che abbiamo dominato per 3/4 e questo purtroppo dispiace, ci avremo tutta una settimana per lavorarci, siamo tutti molto arrabbiati, come è giusto che sia. E ringrazio i tifosi per essere venuti, per aver fatto tanti chilometri come li fanno ogni domenica, ogni trasferta e non smetterò mai di ringraziare tutti. Una buona partita anche oggi per te, insomma, ti stai facendo valere sotto le planche. Beh, comunque stiamo parlando di numeri in questo momento e personalmente non sono contento perché secondo me c'è molto da migliorare ancora. Sì, numericamente magari un po' di più, ma non
cambia, cioè quello che conta è il risultato, la prossima da vincere assolutamente. Senti, secondo voi in questa rimonta c'è stata un po' meno di determinazione difensiva da parte vostra? Ma io, come ti ho detto prima, non penso sia una questione di determinazione, c'entra semplicemente che loro hanno trovato il modo di colpirci, hanno trovato veramente il modo di metterci in difficoltà e abbiamo subito l'ultimo quarto. Hanno messo tanta aggressività, noi forse potevamo metterne di più, è vero, ma comunque abbiamo dato tutto, bravi loro. Con chi ti ha preceduto, che è il coach, il GM, Ciccio Pellegrino, abbiamo parlato, dispiace ovviamente essere arrivati quasi al termine, poi perdere di 2 punti soli. Ma direi che un Pinton, almeno all'inizio, l'abbiamo ritrovato con 4 bombe di seguito, una nuova mano per questa più. Però alla fine si è perso. Sì, infatti non conta niente, a livello percentuale probabilmente si era un po' che non faceva canestro, ma sono stati tutti tiri comunque costruiti, ovviamente, come ho sempre detto, quando i tiri sono costruiti è più facile che vadano dentro. Sì, mi dispiace che abbiamo perso, così sinceramente ero convinto che l'avevano portata a casa, invece loro si erano rubato 2 punti alla volta con pazienza, con difesa al limite del regolare, perché comunque non ho capito bene durante la partita il metro come variava. Anche te sei stato limitato un po' dai 4 falli, anche tu. Non ho capito bene, ho avuto difficoltà a capire il metro. Ecco, il metro appunto arbitrale che ha fatto un po' di problematiche non solo a te, insomma, anche a altri tuoi compagni, ma ecco, vi siete un attimino interrogati su cosa è successo, cioè il perché di questo parziale? Cioè una difesa forse troppo lassiva quando loro hanno aumentato la pressione? Probabilmente loro hanno difeso meglio, sicuramente più aggressivi di noi. Quindi ora, cioè, come sempre si fa tesoro di queste situazioni. Impariamo e vediamo di non fare gli stessi errori la prossima volta. Tu comunque la tua prestazione... Sì, va bene. Però non è questo. Non è questo. Per Alessandro Vici un battesimo col campo in maglia più, purtroppo con una sconfitta di 2 punti, ne abbiamo già parlato, di perché è successo, ma ecco, te come ti senti a questo punto dopo aver comunque cominciato a giocare nella nuova avventura? No, bene, mi sento bene, peccato per la partita perché abbiamo perso un'altra occasione secondo me, come è stata quella di Cagliari, però non penso che la squadra abbia giocato male. Quando stai sopra per 38 minuti un motivo c'è. Il problema è che purtroppo qualche episodio ha condannato il nostro risultato. Dobbiamo cercare di stare un po' più concentrati nell'arco di tutta la partita e limare certe cose come magari i rimbalzi in attacco che questa sera hanno tenuto in vita Ferrara e alla fine punto a punto purtroppo è andata così. Abbiamo tirato comunque per vincere e si è detto male. Magari loro forse un po' più di fame rispetto a noi che abbiamo pur sempre necessità chiaramente di vittorie, però... Io non penso che si tratti di fame, perché se loro avessero avuto fame sarebbe stata una partita diciamo che avrebbe preso una piega diversa secondo me e ripeto, sono stati secondo me episodi, non si tratta di fame perché la squadra questa sera secondo me ha disputato una buona partita e se l'avessimo fatta anche con Cagliari in questo livello sicuramente avremmo portato a casa una vittoria. La spalla ormai è dimenticato, è cosa della... La spalla è qui, è attaccata al corpo, perciò bene.